Salmo numero 11, al capo dei musici, di Davide. Io mi confido nell'Eterno, come dite voi all'anima mia, fuggi al tuo monte come un uccello? Poiché ecco gli empi tendono l'arco, accoccano le loro saette sulla corda per tirarle nell'oscurità contro i retti di cuore. Quando i fondamenti sono rovinati, che può fare il giusto? L'Eterno è nel tempio della sua santità, l'Eterno ha il suo trono nei cieli, i suoi occhi veggono, le sue palpebre scrutano i figlioli degli uomini, l'Eterno scruta il giusto, ma l'anima sua odia l'empio e colui che ama la violenza. Egli farà piovere sull'empio carboni accesi, solfo e vento infuocato sarà la parte della loro calice, poiché l'Eterno è giusto e gli ama la giustizia. Gli uomini retti contempleranno la sua faccia. Salmo numero dodici. Al capo dei musici sopra l'ottava. Salmo di Davide. Salva, o Eterno, poiché l'uomo pio vi è meno, e i fedeli vengono a mancare tra i figlioli degli uomini. Ciascuno mentisce parlando col prossimo, parlando col labbro lusinghiere e con cuore doppio. L'Eterno recida tutte le labbra lusinghiere, la lingua che parla alternatamente, quelli che dicono, con le nostre lingue preverremo, la nostra labbra, son per noi. Chi sarà Signore su noi? Per l'oppressione dei miseri, per il grido d'angoscia dei bisognosi, ora mi leverò, dice l'Eterno. Darò loro la salvezza alla quale anelano. Le parole dell'Eterno son parole pure, sono argento affinato in un grogiolo di terra, purificato sette volte. Tu, o Eterno, li proteggerai, li preserverai da questa generazione in perpetuo. Gli empi vanno attorno da tutte le parti, quando la bassezza siede in alto tra i figlioli degli uomini. Salmo numero 13 Salmo di Davide Fino a quando, o Eterno, mi dimenticherai tu? Sarà Egli per sempre? Fino a quando mi nasconderai la tua faccia? Fino a quando avrò l'ansia nell'anima, e la fanno nel cuore tutto il giorno? Fino a quando si innalzerà il mio nemico sopra me. Riguarda, rispondimi, o Eterno, il Dio mio! Illumina gli occhi miei, che talora io non m'adormenti del sonno della morte, che talora il mio nemico non dica, l'ho vinto, e i miei avversari non festeggino, se io vacillo. Quante a me, io confido nella tua benignità, il mio cuore giubilerà per la tua salvezza. Io canterò all'Eterno, perché m'ha fatto del bene. Salmo numero 14 Salmo di Davide Lo stolto ha detto nel suo cuore, non c'è Dio. Si sono corrotti, si sono resi abominevoli nella loro condotta. Non v'è alcuno che faccia il bene. L'Eterno ha riguardato dal cielo sui figlioli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto, che cercasse i Dio. Tutti si sono sviati, tutti quanti si sono corrotti. Non v'è alcuno che faccia il bene, neppure uno. Son essi senza conoscenza a tutti questi operatori di iniquità che mangiano il mio popolo come mangiano il pane, e non invocano l'Eterno? Ecco là, son presi da grande spavento perché il Dio è con la gente giusta. Voi, invece, fate onta al consiglio del misero, perché l'Eterno è il suo rifugio. Oh, chi recherà da Sion la salvezza di Israele? Quando l'Eterno ritrarrà dalla cattività il suo popolo, Giacobbe festeggerà, Israele si rallegrerà. Salmo numero 15 Salmo di Davide O Eterno, chi dimorerà nella tua tenda? Chi abiterà sul monte della tua santità? Colui che cammina in integrità ed opera giustizia e dice il vero come l'ha nel cuore, che non calugna con la sua lingua, né fa male alcuno al suo compagno, né getta vituperio contro il suo prossimo. Agli occhi suoi è sprezzato chi è spregevole, ma onora quelli che temono l'Eterno. Se ha giurato, fosse anche al suo danno non muta. Non dà il suo danaro ad usura, né accetta presenti a danno dell'innocente. Chi fa queste cose non sarà mai smosso. Proverbi, capitolo terzo Esortazioni a seguire la sapienza nelle relazioni con Dio Figliuolo mio, non dimenticare il mio insegnamento, e il tuo cuore osservi i miei comandamenti, perché ti procureranno lunghi giorni, anni di vita e di prosperità. Bontà e verità non ti abbandonino, legatele al collo, scrivile sulla tavola del tuo cuore. Troverai così grazie e buonsenno agli occhi di Dio e degli uomini. Confidati nell'Eterno con tutto il cuore, e non t'appoggiare sul tuo discernimento. Riconoscilo in tutte le tue vie, ed Egli appianerà i tuoi sentieri. Non ti stimar savio da te stesso, temi l'Eterno e ritirati dal male. Questo sarà la salute del tuo corpo e un refrigerio alle tue ossa. Onora l'Eterno con i tuoi beni e con le primizie di ogni tua rendita. I tuoi granai saranno ripieni d'abbondanza, i tuoi tini traboccheranno di mosto. Figlio al mio, non disdegnare la correzione dell'Eterno, e non ti ripugni la sua riprensione, che l'Eterno riprende colui che gli ama, come un padre e figliuolo che gradisce. Beato l'uomo che ha trovato la sapienza, e l'uomo che ottiene l'intelligenza, poiché il guadagno che essa procura è preferibile a quello dell'argento, e il profitto che se ne trae va al più dell'oro fino. Essa è più pregevole delle perle, quanto hai di più prezioso non l'equivale. Lunghezza di vita è nella tua destra, ricchezza e gloria nella sua sinistra. Le sue vie sono vie dilettevoli, e tutti i suoi sentieri sono pace. Essa è un albero di vita per quei che l'afferrano, e quei che la ritengono fermamente sono beati. Con la sapienza l'Eterno fondò la terra, e con l'intelligenza rese stabili i cieli. Per la sua scienza gli abissi furono aperti, e le nubi distillarono la rugiada. Figliuolo mio, queste cose non si dipartano mai dagli occhi tuoi. Ritieni la saviezza e la riflessione. Esse saranno la via dell'anima tua, e un ornamento al tuo collo. Allora camminerai sicuro per la tua via, e il tuo piede non inciamperà. Quando ti metterai a gescere, non avrai paura, giacché, e il sonno tuo sarà dolce. Non avrai da temere i subiti spaventi nella ruina degli empi, quando avverrà, perché l'Eterno sarà la tua sicurezza, e preserverai il tuo piede da ogni insidia. Non rifiutare un beneficio a chi vi ha diritto, quando è in tuo potere di farlo. Non dire al tuo prossimo, va e torna, e te lo darò domani, quando hai di che dare. Non macchinare il male contro il tuo prossimo, mentre egli abita fiducioso con te. Non intentar causa d'alcuno senza motivo, allorché non t'ha fatto alcun torto. Non portare invidia all'uomo violento, e non scegliere alcuna delle sue vie, poiché l'Eterno ha in abominio l'uomo perverso, ma l'amicizia sua è per gli uomini retti. La maledizione dell'Eterno è nella casa dell'Empio, ma egli benedisce la dimora dei giusti. Se scarnisce gli scarnitori, fa grazia agli umili. I savi erederanno la gloria, ma l'ignominia è la parte degli stolti.